Cristo, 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 libera Cristo, Cristo, libera Angiolo, reverendissimo Episcopo Acuniverso, clero e popolo, rei, commisso Bacchia e calus, prevedua Cristo, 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 libera Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso e allora, per la nostra morte, ame Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, amico Sei tu, Signore il pane, tuo cibo sei per noi Rissorto a vita nuova, sei vivo in mezzo a noi Nell'ultima sua cena, Gesù finora in fuori Prendiamo per i giovani e i bambini, perché possano trovare la loro vita, fare le certe giuste per il loro futuro Padre nostro, Padre nostro, che sei nei cieli Grazie, Signora, Signora, Conce, sei benedetto, cari d'ora E benedetto, e benedetto E qua, adesso forse dorme Dove? Dove dorme? Dove dorme? Sì, dorma sulla stagione Dove dorme? No, ancerca-le? Dove dorme? Sì, dorma qua,دatte, ragazzi, noi Ch anciSidale gli citylli Trazie Fuori U Paris Dio Woody U Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.